Eder. Mech. Pallister. Sebastiano Visintin è un reduce di guerra ma anche un fotoreporter originario di Gorizia. Ha studiato presso un istituto tecnico industriale e ha avuto esperienze di lavoro con il Messaggero Veneto. Attualmente è un operatore indipendente. È noto per la sua connessione a Liliana Resinovic, un caso che ha generato parecchia attenzione dei media, con varie interviste e apparizioni nei media italiani. È presente su varie piattaforme social come Facebook, dove condivide parte della sua vita professionale e personale. Tu e Liliana eravate sempre influenzati? Aveva una salute incredibile, anch'io per carità. Io ho solo scompenso cardiaco, comunque in fase di... Anche la cardiologa mi ha detto: guarda, tu avevi 18.000 extrasistole e adesso sei passata a 40. È una cosa da segnare sugli annuali dei... Io ho detto: faccio sport, non mi fermo, vado avanti, sto attento a cosa mangio, sono astemio, non fumo. E con Liliana abbiamo vissuto proprio in questo contesto, cioè proprio di serenità, di tranquillità. Tante volte, ecco, per esempio il Capodanni, noi alle 10 di sera andiamo a letto. Quindi sei astemio? Sono andato 3 giorni in Austria, e lì anche mi sono fatto dei percorsi sulla Drava, e anche lì sempre con amici, e si faceva le saune, si chiacchierava, si beveva soprattutto birra, che veramente mi ha incasinato il cervello. Si dice che tu sia un eroe di guerra. Io mi ricordo una sera ho rischiato di morire, e lì alla foto del carro armato che esplode. Mi sono trovato nel posto giusto, nel momento giusto. Dico, io mi trovavo a circa 30 chilometri da dove stava succedendo tutto e ho ricevuto una telefonata in cui mi si avvertiva: guarda che là veramente stanno facendo delle cose pazzesche, nessuno pensava a quello che stava succedendo. E io mi sono recato là, io avevo un Mercedes 5000 che poi quando siamo arrivati lì lui si è conficcato praticamente sotto il sedile davanti, cioè proprio sotto il cruscotto, perché la macchina è grande. È venuto un soldato jugoslavo, non so cos'era, comunque praticamente ubriaco, e mi ha puntato il Kalashnikov sulla schiena, me l'ha girato su e giù per tanti modi. Io ero veramente nel panico più totale. Comunque gli stavo spiegando che comunque io ero un fotoreporter, che stavo facendo il mio lavoro, che non avevo nessuna intenzione di interferire nelle loro cose. Sostanzialmente lui si è distratto un attimo, si è allontanato, io sono andato dentro la macchina e sono partito a razzo, buttando giù una sbarra che chiudeva un po' il passaggio. Ho sfondato, sono andato via e sono andato direttamente sul confine, e lì poi ho potuto continuare il mio lavoro. Lì mi sono spaventato un po' qualche ora prima, perché sono arrivati dei militari con delle camionette, eravamo una quindicina di persone tra uomini, donne e bambini in riga, e uno di questo qua urlava, non riuscivo a capire, pur conoscendo le lingue slave, non riuscivo a capire cosa stesse dicendo. E a un certo punto ha tirato una raffica e ha beccato quell'uomo che era vicino a me al ginocchio, è crollato giù. Questi qua poi si sono allontanati. Questo signore mi fa: guarda, ti prego, portami in ospedale. Io gli ho detto: guarda, lo farei subito. E questo mi è rimasto dentro, ce l'ho ancora. E dopo gli ho detto: non posso farlo perché sto lavorando e devo continuare il mio lavoro. E l'ho lasciato lì.
Questo veramente è una ferita che ho comunque dentro, però qualcuno l'avrà poi aiutato perché non era solo abbandonato, eravamo tante persone. Quindi se Liliana avesse avuto un problema mentre era in auto con te e tu stavi lavorando, cioè portando i coltelli, avresti anche potuto dire che non potevi portare all'ospedale, tanto ci avrebbe pensato qualcun altro, magari Covalero o chissà chi. A Pontirolo Nuovo, un piccolo comune in provincia di Bergamo, una lite familiare è culminata in tragedia. Roberto Guerrisi, un uomo di 42 anni residente a Boltiere, è stato ucciso in un capannone durante un confronto acceso con un gruppo di persone. La vittima si era recata lì per discutere con i parenti del fidanzato di una delle sue figlie, dopo che la ragazza aveva condiviso con lui di aver subito maltrattamenti da parte del compagno. La situazione è degenerata rapidamente. Guerrisi, che inizialmente era andato da solo, è tornato una seconda volta accompagnato da alcuni parenti. Durante questo secondo incontro, avvenuto intorno alle 14:40 del 28 dicembre, è scoppiata una lite accesa in un piazzale di una ditta che si occupa di riparazione, vendita e noleggio di automobili. Testimoni oculari hanno raccontato di aver visto un gruppo di circa 6 persone discutere animatamente. All'improvviso, sono stati uditi 2 spari. Guerrisi è stato colpito alla faccia e al torace. Nonostante abbia cercato di allontanarsi, è crollato a terra dopo aver percorso circa 30 metri. L'allarme è stato lanciato rapidamente, alle 14:47, e sul posto sono intervenuti l'automedica da Bergamo e un'ambulanza della Croce Bianca di Boltiere. Purtroppo, per Guerrisi non c'era più nulla da fare. Il corpo della vittima è stato trasportato all'ospedale Papa Giovanni XXIII di Bergamo, dove nei giorni successivi sarà effettuata l'autopsia per chiarire ulteriormente le cause della morte. Per l'omicidio è stato fermato Rocco Modaffari, un uomo di 58 anni. Secondo le fonti investigative citate dalla presse, Modaffari è lo zio del fidanzato della figlia di Guerrisi. Le indagini dei carabinieri sono in corso per determinare esattamente le dinamiche dell'evento e le responsabilità coinvolte. Questa tragedia ha scosso profondamente la comunità locale, lasciando una scia di dolore e interrogativi sul perché una discussione familiare sia sfociata in un atto di violenza così estremo. Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.